E bentornati a Spazio Volontariato, la trasmissione a cura del Centro di Servizio per il Volontariato che si dedica appunto ai temi della solidarietà, dell'impegno e appunto, lo dice la parola, del volontariato. Siamo alla nostra seconda puntata dopo la pausa estiva e anche in questa occasione avremo una testimonianza di volontari di un'associazione del territorio. In questo caso abbiamo scelto una realtà molto particolare che quest'anno compie 30 anni ed è la comunità missionaria di Villaregia. Nata appunto nel 1981 e attiva sia in Polesine che all'estero con progetti di cooperazione internazionale. Ma non dirò altro perché appunto abbiamo due ospiti, due testimoni di questa realtà che ce la racconteranno, seguiti appunto dalle mie domande, racconteranno le attività che svolge la comunità. Io li presento, sono Massimo Mancin e Cinzia Vidali, sono due membri della comunità a cui chiedo, e partirei appunto da Massimo per chiederti di raccontare brevemente che cos'è appunto la comunità missionaria di Villaregia. Sì, la comunità missionaria di Villaregia appunto è un'associazione pubblica internazionale di fedeli di diritto pontificio, è un'associazione che è nata nel 1981, come accennavi poco fa. I fondatori sono padre Luigi Prandin, sacerdote missionario, e Maria Luigia Corona, una missionaria consacrata sarda. Ecco, la comunità è formata, diciamo, ha i suoi pilastri fondamentali, sono tre, e sono nel nome stesso della comunità missionaria, quindi la comunità, la missione e la provvidenza, che è il nostro terzo, diciamo, pilastro, ed è formata da vari membri, da un gruppo di membri effettivi, che sono i membri consacrati, quindi i membri che hanno, diciamo, pronunciato i voti, e sono i missionari, gli uomini, le missionarie, i missionari nel mondo e gli sposati missionari. Sono circa 600, poi tutta una cerchia di amici, fino ad arrivare, diciamo, oggi a contare circa 20.000 membri. In questi amici ci sono quelli che noi chiamiamo i nostri membri aggregati, che sono appunto membri che non si legano alla comunità con il vincolo dei voti, ma si legano, diciamo, con il loro impegno, con il loro interesse, accompagnando la comunità nelle sue attività, e sono principalmente i nostri volontari CMV, i nostri aderenti ai gruppi di impegno missionario, i nostri volontari CMV, ecco, tutta questa cerchia di amici, insomma, che gravitano, diciamo così, intorno alla comunità. Sì, una comunità che, dicevamo, ha una lunga storia, quest'anno compie 30 anni e li festeggerà, lo diremo poi, lo anticipiamo già adesso, li festeggerà il 9 ottobre a Padova in un grande incontro al Gran Teatro Geox, di cui parleremo appunto più avanti, ma ci piaceva anche l'idea di raccontare, ovviamente non potremo raccontare i 30 anni della comunità, ma raccontare come è nata, dove si trova questa comunità, che appunto si trova a Villaregia, una piccola frazione di Portoviro. Ecco, io chiedo a te brevemente appunto la storia di come nacque appunto questa esperienza. Luigi e Maria Luigia, cercando una diocesi che potesse accogliere l'opera, hanno contattato il vescovo di Chioggia, Don Sennen Corrà, dicendogli i desideri che avevano nel cuore, quindi il desiderio che potesse nascere una comunità missionaria e con consacrati e consacrate che, avendo il desiderio di lavorare insieme, potessero avere le case vicine, chiaramente seppur separate, insomma, in quanto sceglievano la verginità. Don Sennen ha accolto subito il loro desiderio, ha capito quello che c'era nel loro cuore e ha pensato subito ad una casa costruita tempo prima da un sacerdote in questo paesino che si chiama Villaregia, che è questa frazioncina di Portoviro. Questo sacerdote, Don Antonio, l'aveva costruita pensando ai giovani, era l'oratorio che lui aveva pensato per i suoi giovani. Chiaramente non appena finito la costruzione, le alluvioni hanno portato via i giovani del territorio, li hanno portati in altri posti per lavoro, a Torino, a Milano. Lui è rimasto con la struttura vuota, però nel suo cuore c'era il fatto che dice: io l'ho costruita per Dio questa cosa, quindi non voglio darla a nessun altro, non voglio che sia usata per nessun altro. Quando ha ricevuto la richiesta da parte del vescovo, si era disposto a donare la casa ai missionari perché potessero costruire la comunità missionaria. Ha accolto con gioia subito questa proposta e quindi ha messo a disposizione, ha consegnato subito le chiavi, ha messo a disposizione l'ambiente. Ovviamente stiamo parlando di un ambiente che era rimasto chiuso per più di 20 anni, no? Quindi i missionari
Ricordiamo che nei primi tempi hanno lavorato, insomma, è lo stesso ambiente in cui lavoravano, in cui era l'ambiente nel quale dormivano, quindi c'erano carriole, cazzuole, no, vicino ai letti, perché si stava cominciando a ristrutturare questa casa per lungo tempo chiusa, per lungo tempo ferma, ma quest'opera nasce lì, in questa cittadina Villaregia, in questo paesino, 10 case più la chiesa e adesso la comunità missionaria. Quindi si è iniziato ristrutturando questo piccolo ambiente che pian piano è cresciuto insieme alla comunità, no? Tanto per poter accogliere tutte quelle persone che hanno nel cuore il desiderio di fare un'esperienza di comunione e di mettere il tempo che hanno a disposizione della missione per poter aiutare in tanti modi, insomma, smistando medicinali, indumenti, no? Quindi diventa un luogo di crescita umana e spirituale, ma anche di servizio per la missione. Ecco, la comunità, una delle peculiarità appunto è che ha questa sede locale vicinissima, relativamente vicina, in realtà appunto è in provincia di Rovigo, ma appunto si trova a Portoviro, e in cui vengono svolte delle attività dai membri della comunità, e poi ci sono anche delle attività che vengono svolte all'esterno e addirittura all'estero. Andando con ordine, partiamo magari raccontando un po' che cosa fanno i membri della comunità all'interno appunto della comunità stessa. Sì, come dicevo prima, appunto la comunità è adesso una struttura ampia dove praticamente si svolgono una serie di attività in casa. Prevalentemente tra le attività in casa l'attività più grossa, diciamo, è quella di accompagnamento dei nostri gruppi di impegno missionario, quindi gruppi che sono appunto di giovani, di adulti, di coppie, ma anche di ragazzi e di bambini, che tutti insieme partecipano a questi incontri che sono periodici, in questo caso mensili, dove praticamente avviene un'esperienza di amicizia, alla luce della parola di Dio si cresce insieme, e con il desiderio anche di arrivare così ad una scelta insieme di sobrietà e solidarietà per i fratelli più poveri della missione. Oltre a queste attività abbiamo anche attività di weekend di evangelizzazione, il nostro Yeshua, il nostro Emmaus e il nostro Cana, rispettivamente diretto a giovani, ad adulti e a coppie. Quindi sono weekend in cui praticamente si fa un'esperienza di evangelizzazione, sono gli stessi giovani o le stesse coppie, gli stessi adulti che hanno fatto precedentemente l'esperienza che poi, diciamo, la danno così ad altri giovani, ad altri adulti, con testimonianze varie chiaramente della propria vita. Sono bei momenti di evangelizzazione. Poi ci sono tantissime altre attività, come appunto incontri che facciamo in casa con i gruppi che accogliamo, oppure anche il lavoro che svolgiamo in casa per le missioni. Quindi insomma noi abbiamo dei momenti di lavoro insieme, di raccolta del materiale, lavoro insieme per smistare questo materiale che viene poi preparato e periodicamente inviato alle nostre missioni, che abbiamo appunto 7 missioni all'estero, oltre alle 7, diciamo, comunità, alle 7 sedi che abbiamo attualmente in Italia. E poi racconteremo anche appunto questo aspetto della solidarietà internazionale. Brevemente volevo parlare anche di una esperienza abbastanza nota che si può svolgere all'interno della comunità missionaria, ed è questa esperienza dell'estate missionaria. Molto spesso i ragazzi, soprattutto più giovani, pensano che il volontariato sia, come dire, un impegno a vita, qualcosa che vincola, cosa un po' difficile quando si hanno magari 18 anni e molti progetti ancora a venire, difficilmente conciliabili con un impegno. Invece l'estate missionaria è un'esperienza spot, un po' come i campi di volontariato. Ci puoi raccontare, anche perché si è conclusa da non molto l'ultima esperienza, per cui può essere anche interessante raccontarla a chi ci ascolta. L'estate missionaria è una proposta rivolta ai giovani dai 18 ai 30 anni, dai 17 ai 30 anni. Possono partecipare del gruppo di formazione il GNV, oppure possono venire solo per questa esperienza. Il desiderio che li anima è di fare un'esperienza di amicizia tra di loro e di fraternità anche universale, aprendo le porte del cuore e della mente ad ambienti diversi da quelli in cui sono cresciuti, mettendo anche il loro tempo a disposizione per gli altri, lavorando per gli altri. Quindi sono 10 giorni intensi che vivono insieme, che fanno anche un'esperienza molto bella di comunità, di condivisione di ogni momento della giornata. Quello di quest'anno in particolare ha coinvolto tutto il gruppone che si è preparato, ha lavorato nell'estate missionaria, ma si è poi preparato per l'esperienza della GMG a Madrid, quindi la prima parte dell'estate missionaria l'hanno vissuta tutti insieme a Villaregia,
e poi si sono riuniti i giovani di Villaregia più tutti i giovani delle altre comunità italiane, di Roma, Napoli, di Brescia, di Pordenone, di Imola, si sono riuniti per partecipare ad andare insieme alla GMG a Madrid. È stata un'esperienza interessante, per la prima volta loro sono stati protagonisti in questo momento perché hanno presentato ad altri giovani una mostra missionaria, quindi un percorso guidato particolare che mostra la realtà di sofferenze di altri giovani nel mondo. È stata un'esperienza avvincente, sono tornati entusiasti, contentissimi, gioiosi, quindi bella, una bella esperienza. Bene, appunto abbiamo detto ci sono delle attività come questa o come le attività quotidiane che si svolgono all'interno della comunità, ma la comunità esce anche dalle mura, diciamo, della struttura per andare anche a parlare al